E' ragione, colpa mia, non è colpa, ti rovino. E dai tempi che io sono Francesco, che credo che tu hai incantato l'Italia per la tua semplicità e immediatezza nei terzi e della musica. Senti, io penso che con la tua canzone... Ha conquistato la potenza. 1.4 Turbo Multi Air, miglior nuovo motore dell'anno. Ha conquistato la sicurezza. La più sicura della categoria con 5 stelle al Runcam. Ha conquistato la libertà. Spazio e popolo. Sì, la musica! La musica! E' un cazzo tra chi lo sazia. La leggetta uno. Che figo! Tutta la vita Telefoni stiamo ribondo E' un cazzo tra chi lo sazia.